Raga, ma dove stiamo andando? Al mare! Come al mare? Non abbiamo detto che dobbiamo andare al mare Sì, ma io non ho nemmeno il costume Siri, vogliamo andare a Belletri sul mare È morto tuo nonno Com'è morto mio nonno? Vabbè, pazienza! Ricchi, stiamo sbagliando strada qua, eh! Ma no, siamo giusti No, è sbagliato, vale È giusto! È la Salerno Reggio Cane! Questa è una gamba di mummia! Il Mc Donald! Oh, il Mc! Il Mc! Facciamo un appello prima di iniziare Alfonso! Passiamo a andare!